Grazie Grazie Allarga Bravo Occhio al 10 Brava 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 C'hai pure i diti E' il figlio E' il figlio Sì E' il figlio Ho fatto così Poi col sinistro E' il figlio Andiamo E' un figlio E' il figlio Sì Però non ne va Che E' il figlio Quindi? Come fida poi questa storia? Sì! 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 Arriva! Ciao! Buongiorno! Buongiorno! Dai Daniele! Bravo Don! Bravo! Restalo! Bravo! Daniele è tu! Daniele è tu! Caricolato del pallone! Aiutiamolo! Vinci! Buongiorno! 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 Infatti mi ricordo a Real l'altro anno e lui no? Quello che faceva tutti io a Real Occhio! Alla destra! Marco! Buongiorno! Vai! Vai! Solo! Solo! E spalle! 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 Appoggio! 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 Bravo! Dai! Arbitro!